Ciao ragazzi, siamo in diretta 28 aprile 2026 e vado anche su Instagram, datemi qualche secondo prima che clicco questo bottone. E ci siamo anche su Instagram. Perfetto. Perché sono qua? Voglio parlarvi di un caso studio, mal di schiena cronico da molti anni. Negli ultimi 5 si è aggravato moltissimo di un cliente. Mi ha raccontato il suo percorso, diciamo, la sua diagnosi con un neurochirurgo ultimamente e penso che possa servirvi tantissimo per quelle persone che non sanno bene se devono fare un'operazione, se non devono farla questa operazione di stenosi, di pulizia, eventualmente di foramen, in quella zona insomma tra due vertebre dove passa il nervo. Parliamo di sintomi, parliamo quindi di un caso che può essere quello il tuo, è il tuo che hai in questo momento, soprattutto se stiamo parlando di dolori cronici alla schiena, magari al dorso, magari che vanno verso la gamba. Ok, eh, ci ho pensato un po' a fare questo video perché sicuramente posso dare molto fastidio a diversi medici e diversi neurochirurghi. Eh, Voglio veramente dirvi che non ce l'ho con nessuno, che non ho nulla contro i neurochirurghi né contro i medici, anzi ho molti amici medici e neurochirurghi e non tutti sono allo stesso modo. Però molti fanno delle diagnosi che sono ancora antiquate, si può dire così, cioè che vedono un modello vecchio. Stanno guardando una medicina che forse è di 20-30 anni fa, senza necessariamente guardare il paziente nel suo intero. Infatti il titolo di questo video è Quando il neurochirurgo vede la tua stenosi ma non te. Ma potrei dire anche quando il medico vede la tua stenosi ma non te. Quando il fisioterapista vede eh, la tua stenosi ma non te. Ovviamente prendo il neurochirurgo perché è il più sensibile in questo tragitto. Il caso studio quindi di un ragazzo signore di 50 anni, da quando ha 20 anni soffre di dolori persistenti alla schiena, ma negli ultimi 5 si è aggravato. Un'estate fa abbiamo lavorato insieme e il dolore sembrava andare meglio. Ciao Monica, grazie per il messaggio. Il dolore sembrava andare meglio, però poi è ritornato nuovamente. Ha avuto tanta paura perché pensava di tornare indietro e quindi ha fatto una visita da un neurochirurgo. Questa visita è come tante altre che potete fare anche voi, dove il neurochirurgo in circa 10 minuti di test va a vedere se ci sono delle perdite di forza negli atti. In questo caso, se soffrite di mal di schiena, i test sono quelli che vanno a vedere se veramente le due gambe hanno la stessa forza o se avete dei problemi magari a fare pipì oppure se avete problemi puramente di equilibrio, se state perdendo peso molto velocemente nell'ultimo mese. Insomma, vi fa queste domande, questi test per escludere problematiche gravi, okay, che richiedono comunque un intervento sicuramente chirurgico. E in questo caso, nella visita di questo mio cliente, non c'era nessun test positivo che faceva pensare che insomma ci fosse una problematica di perdita di forza o perdita di tatto. Ok, queste due sono le principali cose che un neurochirurgo va a vedere nei test. Il dolore può essere lì, ma questo non si può capire semplicemente da una risonanza magnetica. In questo caso il cliente fa vedere insomma, questa risonanza con una problematica di forame stretto, come se questo nervo, L5S1, fosse stato intrappolato in questa zona. Ora vi voglio dire questa cosa perché veramente ci sono tantissimi casi di questo tipo, dove
si pensa che un'operazione possa veramente risolvere. Questa persona ha già fatto delle operazioni in quella zona, non risolvendola. E soprattutto il caso che vorrei dirvi è che questa persona soffre di questi dolori che vanno su e giù, dipende dagli anni, da quando aveva 20 anni, oggi ne ha 50. Quindi, e soprattutto una cosa che è successa è che ha risposto a una terapia più psicologica, più emotiva, di nuova generazione, che è la Pain and Reprocessing Therapy, che è una delle tecniche e diciamo metodi che uso, dove la parte cognitiva e parte emotiva è la parte più preponderante. E com'è possibile che una problematica fisica vada a rispondere a una terapia di questo genere? Diciamo che lo stress qui ha un grande, grande impatto. Lo stress anche quindi eventualmente quello che il neurochirurgo va a infondere al paziente o al cliente, cioè del dire qui serve sicuramente una, una chirurgia, serve stabilizzare, serve aprire questo foramen per dare spazio a questo nervo, senza neanche minimamente chiedere al cliente o al paziente se stava vivendo un periodo particolarmente di stress, anche se la persona poi in realtà gliel'aveva detto, sto vivendo una parte, diciamo, dello stress in questo periodo, e soprattutto aveva detto al chirurgo, questo ve lo sto dicendo perché l'ha raccontato a me, io non ero ovviamente lì, il cliente dice ho anche problematiche dorsali, quindi anche nella parte del collo. Quindi non è solo una problematica di mal di schiena che va verso la gamba, ok? Migrano e soprattutto in un periodo di, diciamo, più felice, più sereno, queste problematiche non c'erano. Com'è possibile che un foramen chiuso tra insomma due dischi possa rispondere a un periodo di grande stress o poco stress, ad un periodo in cui comunque la persona continua a muoversi, a nuotare, a fare sport, ma magari in un periodo più stressante inizia questa microinfiammazione di quella zona lì che crea una sorta di aggravamento. Cioè, questo è molto molto strano. Ovviamente qua io non vi voglio dare una soluzione, ma sono qui per farvi pensare come se dovessi essere lì con voi, con questa problematica. Io posso comunque dire qualsiasi cosa e andare contro eventualmente un neurochirurgo, ma per me è più importante che la persona, ok, la persona sia critica e indipendente da eventualmente un neurochirurgo che faceva questo e fa questo da 20-30 anni, dove la neuroscienza però sta dicendo chiaramente che il 50% delle persone sui 50 anni ha una problematica di questo non problematica, ha questa degenerazione, se vogliamo, nella zona discale, ma questo 50% è asintomatico. Quindi asintomatico vuol dire senza assolutamente nessun dolore. Qui stiamo vedendo un caso in cui il problema di dolore migra. Il problema non migra solo nella zona dove è impattato quel nervo, ma anche eventualmente sopra, quindi nella zona dorsale. È una persona comunque con grande senso di controllo, con grande ansia di quello che ovviamente sta vivendo. Sta cercando ha paura, moltissima paura del dolore. Questo ovviamente la paura è data dal fatto che mi è stato detto che potrei andare incontro a un'operazione e questa operazione ha anche delle problematiche future eventualmente, dove 1 su 10 potrebbe rimanere in sedia a rotelle, che è il 5-10%, perché è ovviamente invasivo e ci sono dei rischi che sono molto grandi. Anche se uno dice, vabbè, 1 su 10 non è tanto, beh, è tanto. E soprattutto se invece il 30% in base alle statistiche che abbiamo, dopo una chirurgia di questo genere deve rifarne un'altra, perché quella zona del corpo deve essere stabilizzata
con eventualmente delle liti, ok? Le articolazioni che stanno sopra, se vi faccio una stabilizzazione, poi le articolazioni sopra, le vertebre sopra, hanno anche poi bisogno, perché vengono bloccate, ok? Vengono bloccate, c'è un blocco da fare. E quindi sia sopra che sotto, in questo caso solo sopra, perché stiamo parlando di L5S1, hanno delle ripercussioni, quindi magari bisogna fare un'altra eventuale operazione. Questo è un gran problema perché uno stiamo lavorando di nocebo, ovvero nocebo voglio dire che la persona non sta ricevendo delle parole molto positive nel proprio caso. Uno perché per il neurochirurgo non c'è eventualmente un'altra soluzione. Però secondo me esistono altre soluzioni, nonostante in Italia stiamo ancora molto indietro, no? Del fatto che si opera e basta, oppure non si fa niente. E nel non far niente potrebbe essere solo l'antidolorifico. Ricordo che il cortisone, l'antidolorifico, molte volte non risponde a problematiche neuroplastiche, perché il problema non è nel tessuto, ma è nel sistema nervoso centrale, quindi nel cervello. Guardo un attimo il commento di Monica. Io sto sempre così, infine le mie vertebre si sono fuse perché il disco non c'è più e io ho sempre dolore. Infatti non sempre con questi interventi si risolve il problema del dolore. Ok Monica, ovviamente ogni caso è a sé. Io vi ho dato molti indizi qua, nel senso che è una problematica, prima di tutto, dove c'è tantissimo stress. È nato in un caso in cui la persona è già comunque un po' ansiosa, dove ci sono delle caratteristiche comuni ad ogni dolore neuroplastico, ovvero migra, dalla parte lombare verso la dorsale, verso diciamo il collo, poi magari va verso la gamba, oppure magari va verso il collo, la spalla. Risponde molto bene quando non siamo in una situazione stressante, quindi lo stress può andare su, può aggravare o a questo punto il relax può diminuire il problema. E una problematica puramente fisica, di foramen, di nervo, non va a rispondere a queste cose, ok? Non migra. E soprattutto non dovrebbe far perdere della forza, dovrebbe far perdere del tatto. Insomma, è più complicato probabilmente di quello che vi sto dicendo, la diagnosi, lo so, se siamo nel 2026 e vi sto parlando di questo probabilmente perché non è poi così banale la situazione, però il video che faccio lo faccio insomma per farvi diventare un po' critici. Poi vi direte, ok, ma se io non sono il medico, quindi mi devo fidare di quello che mi dice il medico, no? Cioè, non a caso hanno fatto 10-15 anni di studi, però magari fare delle domande per capire se chi avete di fronte è una persona che è aggiornata o no, magari dite, ma com'è possibile che il dolore dalla parte lombare è andata poi verso quella cervicale? Ovviamente quello che vi diranno, lo so già, è che ci sarà eventualmente un'ernia anche nella parte cervicale, ma dobbiamo capire che il dolore lombare migra, non si estende, potrebbe migrare dalla parte lombare alla parte cervicale, ok? Quindi scomparire dalla gamba e comparire nella zona cervicale. Cioè, questo non è normale in un problema puramente fisico. Il fatto che quindi tu in un giorno stai bene perché sei emotivamente sereno, non dico un giorno, magari addirittura a mezz'estate, un'estate, quel problema fisico non dovrebbe scomparire così come magia, no? Questo ci fa capire che sono tutti criteri
che vanno verso una diagnosi di dolore neuroplastico, comunque comandato dal sistema nervoso centrale. Non a caso gli rilassanti o gli antidepressivi danno un piccolo supporto all'inizio, poi ci sono effetti collaterali anche su questo, però ci fa capire che eventualmente lì avevamo azzeccato la causa, ok? Ora, vi sta dicendo tutto ciò uno che è laureato in fisioterapia, non sono un medico e molte persone mi dicono: "Ah, se non sei un medico non puoi parlare di questo". Io posso solo mettervi in guardia, su quello che un neurochirurgo o un medico, può dirvi. Non sono qui per fare diagnosi, ogni persona ha un caso a sé, ed è utile, e lo dico sempre, di andare da un neurochirurgo, un medico, per evitare che ci siano problematiche gravi, e in questo caso una problematica di questo tipo che io ho detto in questo caso, non è per me una problematica che ha senso trattare eh, con una chirurgia, con un'operazione, anche perché è stata già fatta 2 volte, e quindi questo sarebbe ancora molto più invasivo, okay, andare a mettere dei chiodi o comunque delle parti metalliche nel corpo. Soprattutto perché c'è stato mezza estate, un'estate nel 2025 dove il paziente ha avuto dei benefici con questa terapia. È ritornato ovviamente il dolore, questo voglio dirvelo perché non l'ho detto, a causa di stress, nuovamente lavorativo della persona, di un lavoro che non piace, eventualmente delle relazioni, insomma, ehm, che non hanno dato beneficio dal punto di vista di stato d'animo alla persona, e quindi i dolori sono arrivati. Un sistema nervoso che può essere in ipersensibilità per decadi, ehm, tende ad avere queste ricadute. Queste ricadute però non sono poi da trattare con una medicina puramente basata sul martello e sui chiodi, o sui farmaci, perché non è lì la causa di tutto ciò, cioè non è lì nel corpo, ma nel sistema nervoso centrale. Sono contento comunque di far parte di un movimento, se vogliamo, di nuovi terapisti qui in Italia, che arrivano, che la pensano in modo diverso, che dicono: "Okay, io invece penso che tutto quello che sto vedendo, non ha criteri, di problematiche solo di ernia, o di postura, come molti magari fanno, ma andiamo a lavorare sulla parte più emotiva, sulla parte più cognitiva". Anche perché lì ci sono tantissime cose che possiamo fare. Ovviamente se andate da un chirurgo, cosa vuoi che vi dica? C'è eventualmente un'operazione o ci sono dei farmaci da prendere. Se andate da un omeopata vi direbbe: "Proviamo questa soluzione omeopatica". Cioè, dobbiamo capire anche da chi andiamo, perché po ogni persona studia per 5, 10 anni su una cosa e vi dirà: "Questa per me è la soluzione". Posso anche sbagliarmi io, perché posso dirvi questa cosa che mi sono inondato di informazioni e di terapie di questo genere, psicosomatiche, e magari non sto vedendo anch'io il caso chiaro al 100%, però mi piace parlarne, mi piace portarvi la mia opinione. Ogni persona, ogni caso è a sé. Vi dico, c'è un test che potete fare, creato da Howard Schubiner, che è un medico statunitense molto, molto, molto rinomato, dove io ho preso tantissime informazioni, ho fatto un percorso di formazione con i corsi che dà anche lui negli Stati Uniti, e vi dà un'informazione in più su che tipo di dolore state sentendo. Questo non vuol dire che vi dovete solo unicamente basare su questo tipo di test, ma vi dà tante, tante informazioni. Ovviamente dovremo sempre escludere problematiche fisiche gravi, tumori, infezioni, fratture,
ok? O problematiche che arrivano da un impatto, parliamo quindi di veramente c'è una rottura di una vertebra o qualcosa che è fisicamente lì, che causa una perdita di forza a un arto, una gamba o una perdita di sensibilità, okay? Perdita di equilibrio, dove si vede fisicamente che c'è un nervo schiacciato ed è sempre lì, ok? Questo problema è sempre lì, non è che un'estate c'è e l'altra estate non c'è. Non è che un problema di questo genere non è influenzato dal sole o se c'è un tempo atmosferico differente. Dobbiamo capire questi grandi criteri che sono veramente utili e importanti. Antonia, hai ragione, mia sorella ha fatto l'intervento ma non ha risolto. E io penso che bisognerebbe andare su, prima di arrivare all'intervento, dovremmo veramente provare una terapia conservativa di questo genere, ma quando parliamo di conservativa, in Italia si parla della terapia del dolore, che è una terapia praticamente solo di farmaci, e sappiamo che il farmaco può mascherare solo il problema. Stiamo parlando eventualmente di un stimolatore midollare, neurostimolatore midollare. In queste casistiche di dolore neuroplastico non ha assolutamente senso. In Italia, anche voglio dirvi perché magari dite, ok, tu adesso non sei un neurochirurgo, perché dovresti parlare per un neurochirurgo. Andate sul sito Pain Reprocessing Therapy, lo scrivete proprio su Google, e lì vedete la lista di persone in Italia, ce ne siamo pochi, siamo 3-4, magari trovate anche qualche medico, e ci sono dei medici eventualmente. Non voglio fare pubblicità a uno in particolare, andate voi su Pain Reprocessing Therapy e trovate la directory dove ci sono eventualmente terapisti e medici che si sono formati secondo questo aggiornamento, insomma, questa terapia, questo metodo, se vogliamo. La Pain Reprocessing Therapy non è l'unica cosa che, diciamo, l'unico metodo che si può attuare in queste problematiche neuroplastiche, quindi che possono essere dolori cronici al collo, che possono essere problematiche di sbandamento, possono essere dolori nemicranei, possono essere dolori lombari, possono essere dolori pelvici, okay? Possono essere tante cose. La Pain Processing Therapy è una di queste, però ci sono anche altre. La difficoltà in Italia arriva dal fatto che la maggior parte delle persone non scrive, cioè non parla in inglese e non studia in inglese. Quindi potete immaginare, insomma, che tutto si deve traslare, si deve tradurre dall'inglese all'italiano in un ambito medico. I primi dovrebbero essere gli stessi medici, gli stessi terapisti che si formano e poi giustamente la popolazione arriva dopo. Qua invece siamo realmente in ritardo, quasi frustrante, e quindi la popolazione quando sente una diagnosi di fibromialgia, per esempio, non vanno neanche a ricercare la parola dolore neuroplastico, perché è qualcosa di alieno totalmente, questa cosa che vi sto dicendo. All'inizio ho veramente avuto tantissimi attacchi di persone che mi dicevano: "Ma tu stai dicendo totalmente delle cavolate, non esiste che un dolore può essere così forte per così tanto tempo ed è solo causato dal mio stress. Ci sarà pure qualcosa nel sistema, diciamo, posturale, nei miei nervi, nelle mie ossa, nei miei muscoli che non va". Invece assolutamente non è così, ragazzi. Bisogna capire che queste cose non le sto dicendo io perché sono un illuminato in Italia e me le sono sognate la notte. Ma c'è ancora un grande studio su questo, su queste nuove frontiere della medicina riabilitativa. E tutto arriva dagli Stati Uniti, purtroppo. Tutto arriva dal Nord Europa, perché guarda caso i soldi arrivano lì. Non è una cosa
ed è un'altra cosa che voglio dirvi, è molto scomodo che in Italia si parli di problematiche che possono essere curate da un percorso, diciamo, emotivo, psicologico e se vogliamo anche spirituale. Perché? Perché andiamo a far perdere tantissimi soldi a a tutte quelle aziende che producono farmaci, a tutte quelle aziende che, sostengono ospedali, a tutte quelle aziende che sostengono medici che sono pagati per dar farmaci. Lo so che invece però c'è una grande maggioranza dei terapisti e dei medici, che non vuole trattare con farmaci, ma dobbiamo capire che i protocolli non li fa il medico, li fa qualcuno al di sopra di lui. Se io voglio fare il medico nel 2026, devo seguire dei protocolli, altrimenti ho veramente dei problemi dal punto di vista assicurativo. Io infatti ho sempre voluto distaccarmi da tutto ciò, non ho fatto medicina anche per questo, perché ho detto: "Ma chi li vuole seguire questi protocolli che sicuramente non sono qui per fare i nostri interessi, ma quelli eventualmente di qualcun altro". E quindi sono qui su YouTube a parlare, di queste cose. Okay, ho divagato un po', ho divagato un po'. Per fortuna ci sono tante persone nel 2026 che sono molto intelligenti e capiscono che adesso le soluzioni, non sono date dalla medicina convenzionale. Non voglio dire neanche la parola medicina alternativa, perché la medicina alternativa non è l'alternativa a quella tradizionale, dovrebbe essere quella integrante, okay, dove il medico, dà farmaci e dà soluzioni di questo tipo solo in problematiche che sono acute, dove i farmaci devono essere, usati forse per 2, 3, 4, 6 mesi massimo in qualsiasi, problematica. A meno che non stiamo trattando una problematica gravissima, come per esempio un tumore, okay, dove lì chissà cos'è che c'è in più da fare, okay? Ma qui stiamo parlando di dolori neuroplastici, o anche chiamati nociplastici, dove il sistema nervoso centrale è stato impattato, ha delle problematiche di volume alzato, ma dove non c'è una perdita di segnale, non c'è una perdita di forza, il tuo sistema nervoso funziona benissimo, anzi funziona troppo bene, lo dico sempre, funziona troppo bene a volte, perché dà dei segnali di volume alzato, non che perché danneggiato, ma perché è stato tantissimo sotto stress. E anche lì le diagnosi arrivano anche grazie a una domanda: quando è nato il tuo sintomo? E la maggior parte dei sintomi delle persone che seguo sono arrivati o da un lutto, o da un trauma emotivo o fisico che poi non è stato guarito, okay, per esempio un colpo di frusta dopo un grave incidente stradale, ma c'è sempre un problema emotivo, energetico in tutto ciò. La maggior parte che mi segue su YouTube, sta avendo a che fare con magari genitori che devono essere seguiti, giornalmente, devono essere accuditi giornalmente, dove la propria vita è stata totalmente offuscata da un'altra vita, dove dobbiamo accudire un genitore e noi non possiamo prenderci cura di noi stessi. Queste sono problematiche molto comuni, dove ci sono, persone che hanno un grave una mancanza di amore di sé, tantissima, pochissima autostima, dove c'è un grande senso di controllo, una paura di fallire, una grave ansia data da eventi stressanti del passato. Okay, il lutto sicuramente è uno di quelli più impattanti e più si vede più chiaramente, cioè mi è morto un amico, un parente, una persona a me cara e dopo 6 mesi è arrivato il mal di testa o il dolore allo stomaco. Cioè, no, questi collegamenti
un neurochirurgo dovrebbe magari chiederle alla persona, ma non è il suo compito. Dobbiamo capire questo, non è il suo compito. Ora vedo il video che purtroppo è a scatti. Lo vedo a scatti e questa cosa dovrei risolverla. Quindi forse ho capito il perché sti cavi benedetti USB li metto tutti insieme da quella parte sinistra del computer, dovrei metterli dalla parte destra. Niente, questo è tutto. Ragazzi, grazie per essere arrivati al 30° minuto. Lo so che i video che faccio ultimamente sono video lunghi, ma secondo me è utile ripetere, è utile darvi speranza, è utile darvi caso per caso. Mi piacerebbe darvi più casi, ma il tempo è quello che è. A volte, insomma, un video esce magari dopo una settimana. Vorrei farlo uscire magari il giorno dopo, ma è utile che io faccia tutti e due, che sia su YouTube e che sia anche con le persone che seguo. Va bene, grazie mille ragazzi per l'interesse e la fiducia che mi state dando in questi anni oramai, sono passati diversi anni da quando ho iniziato YouTube. A presto e alla prossima. Ah, e guardate i link in descrizione con il testo eventualmente. Ciao a tutti.